Se dovessi camminare in una valle oscura, non temerei alcun male, perché tu sei... Se dovessi camminare in una valle oscura, non temerei alcun male, perché tu sei con me. Ti muovi più lentamente di quanto credessi. Non avere paura. Non ho paura. Siamo stati benedetti. E io sono stato benedetto. Hai una strana idea della benedizione. Eppure tu sei venuto da me. Puoi pregare per me? Hai cercato di uccidere i miei amici. Sì. Volevano uccidere me. Prega per me. Anche i nemici lo meritano. Non sei un uomo di Dio? Dio non c'è più ormai. Dio non c'è più ormai.